Benvenuti sul canale dei Signori del Tempo. In questo video avrò il piacere di mostrarvi un orologio molto particolare ed interessante. Oggi parleremo di un Rolex Oyster Perpetual referenza 1005 del 1968, la cui principale peculiarità è il quadrante. Quest'ultimo nel corso dei decenni, a causa di un fenomeno chimico, ha assunto una colorazione che spazia tra il nero, il marrone e il rosso scuro. C'è chi lo definirebbe un danneggiamento, quasi un'aberrazione. Ma non noi, e non il mondo del collezionismo Rolex Vintage. Su questo quadrante, da noi denominato con un po' di astratta immaginazione Galaxy, il tempo ha donato una stupenda patina ed un inaspettato sapore che lo rendono molto apprezzato dai collezionisti di tutto il mondo. Il modello che state osservando è totalmente in acciaio inossidabile. Presenta inoltre un'affascinante ghiera zigrinata in ottime condizioni, corona e fondello a vite ed un bracciale ripiegato datato secondo trimestre 1970. Le dimensioni sono di 34 mm in larghezza, esclusa la corona, circa 40 mm in altezza e 19 mm di spazio tra le anse. La denominazione Oyster Perpetual che lo identifica deriva da due principali caratteristiche, ovvero una cassa completamente impermeabile detta Oyster, dall'inglese ostrica, ed un movimento automatico denominato Perpetual. Le due caratteristiche, ovvero Oyster e Perpetual, si coniugano perfettamente e danno vita ad uno dei modelli più semplici ma classici di sempre. In poche parole, l'essenziale al proprio polso da vivere tutti i giorni. Ma ora qualche cenno storico. Nel 1926 Rolex creò e brevettò il primo orologio da polso realmente impermeabile, divenuto famoso in tutto il mondo dopo essere stato indossato dall'allora giovanissima Mercedes Gleitz durante una traversata della Manica interamente a nuoto e dalla durata di circa 10 ore. L'orologio ne uscì totalmente incolume, segnando così un punto di svolta nella storia dell'orologeria. Successivamente, nel 1931, la famosissima casa svizzera introdusse un ulteriore ma altrettanto fondamentale brevetto, ossia il primo orologio a carica automatica con rotore Perpetual, vero ed unico progenitore di tutti gli automatici moderni. Ma torniamo a parlare dell'orologio di oggi. Costruito nel 1968, monta un bracciale Oyster ripiegato da 19 mm che giunge a noi in splendide condizioni generali. E ora qualche infotecnica. Il cuore pulsante di questo orologio è il calibro di manifattura Rolex 1570 da 26 rubini e a carica ovviamente automatica. Funziona molto bene, con un'ottima precisione ed è stato recentemente revisionato nel nostro laboratorio. Per voi che come noi amate quell'affascinante patina che solo il tempo può lentamente creare, questo Rolex non può che avere quell'affascinante valore aggiunto che di fatto lo rende a modo suo un vero gioiello da collezione. Lo stile molto classico, dato dalle inconfondibili linee della cassa, lo rende un orologio pressoché intramontabile e sempre alla moda. Un piccolo pezzo di storia unico e con un instancabile cuore meccanico che accompagnerebbe senza problemi voi e la vostra famiglia per generazioni. Se interessati all'acquisto di questo o di altri orologi, potete venire a trovarci a Milano, Viale Gorizia 7, oppure sul nostro sito cliccando il link che trovate in descrizione. Potete trovare molte altre foto di nostri prestigiosi orologi sulla nostra pagina Instagram. Per qualsiasi informazione non esitate a contattarci per email oppure per telefono. Dai Signori del Tempo un saluto e a presto!